Piovene Rocchette, un motociclista di 23 anni è stato ferito in modo grave dopo essere stato coinvolto in un incidente ieri in tarda serata. È accaduto in via Monte Pasubio, in un momento di intenso traffico della via. Il giovane in sella ad un motociclo Yamaha era in fase di sorpasso dei veicoli in lento movimento nella corsia in direzione Piovene, quando è stato urtato da una Peugeot 208 condotta da una 36enne. L'auto si stava immettendo da una strada privata laterale con manovra di svolta a sinistra in direzione Schio. Immediato l'intervento del personale sanitario del SUEM che, a causa delle lesioni riportate, ha trasportato d'urgenza il motociclista al pronto soccorso dell'ospedale di Sant'Orso. L'uomo non sarebbe in pericolo di vita. Intervenuti per regolare il traffico ed eseguire i rilievi del sinistro gli agenti di polizia locale Alto Vicentino. Il Consorzio di Polizia evidenzia che nel suo territorio di competenza gli incidenti con feriti e danni rilevati è sostanzialmente raddoppiato nell'ultimo bimestre, passando da una ventina di sinistri a quasi 40, un dato alquanto preoccupante.